Buon pomeriggio amici di Directa Sport, ben ritrovati dallo stadio Salvatore Zicchina nella splendida cornice dell'isola della Maddalena. Noi qui per raccontarvi l'11ª giornata del campionato di Serie D Girone G. Ancora Kos con Nurchi che lascia lì per lato sinistro. Deve metterci le mani immediatamente Mattia Sordini. Primo vero tiro in porta della partita. Caseiro, palla che spiove, taglia tutta l'area di rigore. Occasione questa per l'Ilva, nessuno arriva all'impatto col pallone. Allora Piredda, Caseiro che è bravo ad uscire da quella situazione, poi guadagna anche il fondo. Il campo però è finito con Altolaghirre che schiaccia in porta. Era già ampiamente stato segnalato il pallone che è andato fuori. Bene da Altolaghirre, finalmente senza pressione trova Caseiro. Occhio ancora a Altolaghirre, il destro del numero 9. Pallone deviato e calcio d'angolo, numero 4 per l'Ilva Maddalena. Gli sviluppi di questo angolo, battuta la bandierina di destra, ecco il pallone che spiova in aria, attenzione, rete, ha segnato la costa orientale sarda. Ha segnato la costa orientale sarda e non vediamo, il giocatore viene abbracciato dai compagni di squadra, sicuramente non è Nurchi. Dovrebbe essere Derbali di prima, Mancosu per De Montis che manca il primo controllo, Gentile porta via il pallone. Occhio perché può correre Caseiro, Altolaghirre lancia ancora verso l'argentino che entra in area, Caseiro! E il pallone va fuori, occasione gigantesca per il pari dell'Ilva Maddalena, anche se viene ammonito Floris e allora calcio di rigore per l'Ilva Maddalena. Siamo al 26esimo minuto nel corso del secondo tempo. Parte Caseiro, ha pareggiato l'Ilva Maddalena, ha segnato Ignacio Caseiro e adesso si allacciano. Si stanno lamentando, è già pronto il 9, quindi ho visto va bene Altolaghirre e comunque vediamo questo calcio di punizione. Parte Vesi col destro, non va lontanissimo dal bersaglio grosso, sembrava comunque in traiettoria Sordini, si resta 1-1 ma Ilva in 10 uomini. Il numero 7 riesce ad intervenire, porta via questo pallone, occhio adesso la possibilità per gli ospiti con Cadau che entra in area, Cadau fino in fondo, Cadau! Chiuso da un grande intervento di Di Pietro. Fallo di mano, dice il direttore di gara, calcio di punizione costa orientale sarda. Si gioca probabilmente 30 secondi in più per il cambio di Aiana, ma di fatto questa potrebbe essere l'ultima azione della partita. Nemmeno, perché fischia 3 volte Esposito. È 1-1 fra Ilva Maddalena e Costa Orientale Sarda, un bel derby sardo in Serie D che finisce in pareggio.